Centro anch'io, centro anch'io. Amiche e amici, ben ritrovati in un nuovo appuntamento con Centro Anch'io, una nuova stagione con tante puntate inedite e vi raccontiamo in apertura di puntata un elmo dell'età del ferro conservato nel Museo di Santa Giulia. Restate con noi, poi il proverbio dialettale. Proveniente da Daone, in provincia di Trento, è derivato dagli elmi di tipo etrusco del V secolo a.C. ed in uso nella zona centro-alpina dal IV al I secolo a.C. È costituito da una calotta con cresta, la tesa presenta decorazioni a motivi geometrici e palmette incisi. All'interno si vedono ancora gli attacchi per fissare l'imbottitura e le cinghie di cuoio del sottomento. Trasferiamoci in un pollaio per questa prima puntata. State a sentire il proverbio che è davvero molto simpatico. Parla quando pisa le galline. Sentiamo un po'. Siamo in compagnia di Nicola, iniziamo con te. Guarda che tu hai una responsabilità, che sei il primo di questa edizione. Bene, va bene. Come te la cavi col dialetto? Un po' male. Sì? Non troppo bene. I tuoi genitori quando sono arrabbiati con te non parlano in dialetto? No, non troppo. Non sono mai arrabbiati con te? Sì, esatto. Senti, parla quando pisa le galline. Cosa significa secondo te parla quando pisa le galline? Perché te parla quando pisa le galline, ovvero? Parla quando... Sì, prova a tradurlo, si può dire, eh? Sì, Quando le galline... pisciano. Vabbè, e quando le galline urinano, anzi orinano, Quando gli scappa. Giordana e Massimo sono sicuramente esperti di dialetto bresciano, sì. Un po' sì. Dov'è lei, Giordana? Sono di Marcheno. Che va al Trumplino, e lei, signor Massimo? Piedi, proprio dagli antipodi in qualche modo. Allora, interrogo la signora, posso? Ma poi non scappi. No, stia qui, non scappi, che poi tocca pure a lei. E parla, allora, teta che de parla quando pisa le galline, ovvero? Non lo so perché da noi non detto che non... Però la traduzione, dai. Quando pisciano le galline? Lei ha mai visto una gallina razzolare e mentre razzola anche orinare? No. Quindi parla quando pisa le galline. Farsito. Alessandra, guarda che bella ragazza ricciola. Sì, Chissà quanti pretendenti. no, affatto. Senti Alessandra, e tu il dialetto come... Ma mio papà è uno specialista del dialetto, È quindi uno specialista, aia. Allora, per cui al centro a due passi. esatto. Quindi se dovesse ora seguirci in TV e facciamo qualche piccola gaffa o non pronunciamo bene, mi riprende di sicuro, però darò il mio massimo. signor papà di è colpa mia, sua figlia è bravissima. Oh, allora attenzione, non facciamo sfigurare la famiglia. Parla quando pisa le galline, ovvero? Parla quando le galline fanno la pipì. Cioè io non le ho mai viste, quindi è come dire stai zitta. Ma può essere che anche se lei non le abbia mai viste, questa la pipì la fanno. Dice. No, per me no, però. Dai, no, per me l'ho già sentita questa cosa qua, significa così, significa Brava! giusto? Lei è una persona che fa silenzio, sì, Mica tanto. è donna. Parla quando pisa le galline, semplicissimo, parla quando le galline fanno pipì, ovvero, hanno risposto bene gli amici di prima, fai silenzio perché le galline non fanno mai pipì. Non è finita qui, abbiamo una sorpresa per questa edizione di Centro Anch'io, parola ai ragazzi, ci vediamo alla prossima, grazie. Tommaso, se ti prude el galù, che cosa ti gratti? Il gomito. Tu ce l'hai il galù? Gamba? La gamba, la coscia, bravo. Centro anch'io.